O nome glorioso, o nome grazioso, o nome amoroso e virtuoso, per mezzo tuo vengono perdonate le colpe, per mezzo tuo vengono sconfitti i nemici, per te i malati vengono liberati, per te coloro che soffrono sono irrobustiti e gioiscono, tu onore dei credenti, maestro dei predicatori, forza di coloro che operano, tu sostegno dei deboli, i desideri si accendono per il tuo calore e ardore di fuoco, si inebriano le anime contemplative e per te le anime trionfante sono glorificate nel cielo, con le quali, o dolcissimo Gesù, per questo tuo santissimo nome fai che possiamo anche noi regnare. Amen.